benvenuti sul mio canale, io sono Alessio Marini. Oggi faremo l'unboxing della mia nuova stampante, la Flashforge Creator 2. Andiamo ad aprire lo scatolone. È arrivata l'altro giorno, ordinata dallo shop ufficiale su AliExpress con gli sconti di saldi di fine stagione. La Flashforge Creator 2 è una stampante a doppio estrusore di tipo IDEX, quindi sono due estrusori indipendenti. Allora, qui troviamo la guida con all'interno una SanDisk da 16 GB, una SD, una scheda SD. Abbiamo poi il piano adesivo di ricambio per il piatto e altre ADG. Abbiamo qua i tubicini per far scorrere i filamenti. La stampante è di tipo direct drive e questi tubicini servono per far passare il filo dal portabobine che è sul retro della stampante. Abbiamo il cellophane e il polistirolo. Come vedete, la scatola è piuttosto grande, perché tra l'altro anche pesante, perché pesa 25 kg. Ok, qua troviamo, allora, questi sono i portabobine. Sperando che li abbiano migliorati, io ho ordinato il modello già con il piano magnetico. Ho letto che questi portabobine non vanno bene per tutti i tipi di bobine presenti sul mercato. Qui abbiamo il cavo di alimentazione con la spina cinese, presumo. Qua abbiamo invece con la spina asciucco, quindi europea. La classica spatolina per rimuovere le stampe, anche se in questo caso, avendo il piano magnetico, non dovrebbe essere necessaria, quindi mettiamo lì. Mettiamo tutto di qua, così. Qua abbiamo un tubetto di colla stick per far aderire meglio alcuni tipi di materiale di stampa, un cavetto USB per collegare la stampante al computer, fare aggiornamenti o comandarla direttamente in remoto, con altri supporti che non ho idea di cosa siano. Poi abbiamo literie varie, questi sono praticamente le staffe che vanno a pulire gli ugelli ogni volta che tornano in posizione di home, in modo da non avere residui di filamento quando si va a stampare in due colori. Ecco, questa stampante può stampare in due colori contemporaneamente, o due tipi di materiale diversi, tipo TPU e PLA o PTG, oppure usando il materiale dei supporti solubili, il PVA, in modo da creare dei supporti che poi si sciolgono in acqua in punti magari per non lasciare le tracce. Qua abbiamo poi un set di accessori, un cacciavite, delle chiavi a brugola, dei tubetti di ricambio dell'MPT FA per gli Hotend. Ok, basta. Adesso qui andiamo poi a rimuovere dalla scatola l'intera stampante, in modo da essere più pratici e più comodi. Come vedete, qui ho un'altra mia stampante, la mia prima stampante, anzi in realtà la seconda, che è l'Artillery Sidewinder X1, con cui mi trovo molto bene, ma questo era un po' il mio sogno, di avere un'altra stampante, e mi sono appassionato con la questione della stampa a due colori di due materiali. Allora, adesso andiamo a togliere e ad appoggiare momentaneamente qui dietro. Questi sono i due estrusori, quello sinistro e quello destro. Appoggiamo anche qui, togliamo le altre parti dell'imballo. Devo dire che è imballata molto bene come stampante. Adesso andiamo a togliere i cellophane, andiamo a togliere qua tutto il nastro che tiene bloccato lo sportello. Come vedete, la stampante è completamente chiusa, all'interno poi ci sarà anche il coperchio per chiudere qua sopra, quindi si possono stampare materiali come l'ABS e l'ASA senza problemi.
andiamo a sbloccare, ecco qua lo sportello e voilà, togliamo tutto il cellophane. Al suo interno troviamo, come vedete, due bobine da 1 chilo di PLA, una blu e una bianca con cui fare i primi test, il coperchio per coprire la parte superiore della stampante. Adesso andiamo a rimuovere tutte le plastichine. È incastratissimo. Ecco qua. Ecco qua. Eccoci qui, recuperato le forbicine. Adesso andiamo a togliere le fascette. Qua andiamo a togliere anche questi supporti che bloccano le cinghie. Gli estrusori sono molto ben fatti, con la ventola di raffreddamento, sono monoblocco col suo motore. Andiamo ad inserirli. Volevo farvi notare che non c'è possibilità di errore per quanto riguarda gli estrusori, perché se io vado a mettere quello di sinistra a sinistra va nel suo incavo, mentre quello di se lo sposto a destra, se lo sposto a destra non va a bloccarsi. Quindi adesso andremo a fare anche questa operazione qua. Ok, abbiamo posizionato i due estrusori. Adesso, come riportato sulle istruzioni, andremo a mettere le viti sotto che mantengono praticamente l'estrusore in posizione. Gli estrusori nella loro posizione, ecco qua la prima vite, aspettiamo a stringerle perché così le posizioniamo tutte. Allora, andiamo a serrare le viti anche dell'estrusore di destra. Uno. Adesso andiamo a prendere il nostro bel cavetto dell'alimentazione, qui chiudiamo un secondo per essere più pratici, e andiamo a collegare la stampante all'alimentazione. Allora, adesso con queste altre vitine qua molto piccole andremo ad installare, come delle istruzioni, le linguette di anti-oozing plate, come vengono descritti sul manuale. Allora, sono 4 vitine. Immancabilmente caduta, ma c'è ancora andata bene perché su 4 è caduta solo questa. Ecco qua, andiamo a spegnere. Possiamo anche spegnerla, qua chiudiamo, possiamo anche spegnerla perché per quello che dovremmo andare a fare non ci serve che sia alimentata, perché dovremmo posizionare i tubicini e praticamente i due portabobine. Come vi dicevo, questi portabobine vanno ad incastrarsi in questo modo semplicemente, però il diametro e la lunghezza il diametro e la lunghezza del portabobine stesso non va bene con tutti i tipi di bobine, diciamo, probabilmente con le loro e con pochi altri. Quindi io ho stampato con la X1, con l'Artillery X1, questo adattatore, quindi questo portabobine. Tra l'altro sta anche bene, che è il suo bel blu, però per il momento montiamo quello originale. Un'altra cosa che ho notato nei vari video, che le guide dei tubicini per portare il filamento all'interno
nei due estrusori, quando si montano delle bobine appunto piuttosto larghe, il filo fa fatica a scorrere perché viene obbligato a stare vicino alla parete. Io ho stampato, l'STL ho trovato su Thingiverse, questo adattatore che va ad incastrarsi qui praticamente e va ad allargare la posizione di questi tubicini in modo che il filamento rimanga più a metà della bobina e non vada troppo verso la parete della stampante. Qui come viene attaccato l'adattatore che ho stampato, questo è il suo portabobine originale e questo è l'altro portabobine che va ad incastrarsi perfettamente dove vengono appoggiate le bobine e il filo poi da qui passerà tramite questi tubicini ai due estrusori. Adesso andiamo a montare il tubicino, andiamo a cercare di infilare i tubicini nella loro sede, spingendoli bene in fondo. Questo lo riposizioniamo qui. Posizioniamo anche il secondo. Ok, così la stampante è a posto. Questi sono posizionati. Il suo coperchio, come vedete c'è un incavo per far passare i tubicini e i due cavi dove ci sono tutti i collegamenti elettrici per i due estrusori. Con questo coperchio si può andare a stampare poi materiali particolari come l'ABS, l'ASA e tutti quelli che hanno bisogno di una camera chiusa. C'è una leggera apertura qui dietro perché giustamente devono passarci i tubicini dei filamenti e i cavi, però non dovrebbe creare grossi problemi. Adesso andiamo a vedere, abbiamo montato come dicevo prima la cappottina, andiamo a vedere le varie funzioni del menu. La prima a sinistra è la funzione di stampa a cui si vanno a individuare i file presenti sulla scheda SD che viene posizionata qui di fianco, dove c'è anche l'attacco USB, la funzione di preriscaldamento dei nozzle e del piano di stampa. Nel menu di tools c'è il caricamento o lo scaricamento, la rimozione dei filamenti dall'estrusore di sinistra o di destra. Qui abbiamo la funzione level, quindi del livellamento del piano di stampa. Come abbiamo visto prima, la funzione home di tutti gli assi della stampante, il menu della movimentazione manuale degli assi e degli estrusori, il menu setting dove si può andare che vedremo poi nel prossimo video, dove faremo le prime prove di stampa, dove c'è la calibrazione dell'asse X, Y e Z, la funzione Expert Mode, la possibilità di scegliere un'altra lingua, ma ahimè l'italiano non è presente, quindi lo lasceremo come preimpostata sull'inglese, il Factory Reset che porta tutte le impostazioni alle impostazioni di fabbrica. Dopodiché lo status indica invece lo stato della temperatura dei due estrusori, la temperatura del piano di stampa, al momento sono 28 gradi per entrambi gli estrusori e circa 26-27 il piano di stampa, le coordinate e si può andare a scegliere la luce dell'illuminazione interna, quindi adesso diventa rossa, verde, blu, il bianco come era prima quando l'abbiamo accesa e eventualmente andare a spegnere l'illuminazione stessa. Ritorniamo indietro. Qui invece nel menu About c'è il nome della stampante, il modello, la versione del firmware, l'area di stampa,
il contatore delle ore di utilizzo, vediamo, non so se si riesce a vedere, ci sono già 3 ore di utilizzo, ma presumo siano state fatte per il test della stampante prima della spedizione durante l'assemblaggio. Ok, ritorniamo indietro. Proviamo a sentire il rumore, questo è il rumore con lo sportello aperto. Il microfono è a circa un 40-50 cm dalla stampante. Ok, siamo giunti al termine di questo primo video di unboxing, uno dei primi video sul mio canale. Nei prossimi video sulla Creator Pro 2 faremo la calibrazione della stampante, degli assi, il caricamento dei filamenti e proveremo a fare le prime stampe che sono contenute, dei file di esempio contenuti nella scheda SD. Se il video vi è piaciuto mettete un mi piace e se volete iscrivervi al mio canale per seguire i prossimi video su questa stampante, qui sotto cliccate su iscriviti e sulla campanella per ricevere tutte le notifiche. Aspetto anche i vostri commenti qui sotto per migliorare anche i video e per eventuali richieste su questa stampante. Grazie a tutti, alla prossima!